Maria Amico interviene oggi con un video di forte denuncia sullo stato di una delle spiagge più frequentate da agrigentini e turisti e lo pubblica nella sua pagina Facebook affermando che la città di Agrigento per l'anno 2025 ha l'esigenza di fornire alle centinaia di migliaia di visitatori che verranno una migliore immagine. L'associazione ambientalista si sofferma sul viale delle dune di San Leone, sostenendo che serve puntare sul mare e le nostre spiagge, il cui valore appare sottostimato e che invece potrebbero essere un importante supporto a favore di un'immagine di successo della città in vista dell'ambizioso appuntamento del 2025. Le immagini filmate da Mare Amico evidenziano il degrado della più importante spiaggia delle dune, nella quale acque di dubbia provenienza scorrono liberamente tra i bagnanti, mettendo in luce uno stato appunto di degrado e abbandono diffusi che certamente non depongono a favore di Agrigento e che in vista della fatidica data andrebbero trasformate in accattivanti e positivi esempi di buona gestione e bellezza delle nostre coste.